Con cuore puro. Non ho padre né madre, non ho patria né Dio, non ho culla o sepolcro, non ho baci né amante. Da tre giorni non mangio, non tocco cibo alcuno, vent'anni la mia forza. I vent'anni li vendo, se nessuno li vuole se li prende il demonio, rubo serenamente, se occorre ucciderò. Che mi impicchino e coprano di terra benedetta, nascerà dal superbo mio cuore, erba di morte.